No, I'm not a writer. Oh, non so, perché c'è una bella seratina, no? C'è un po' di freschetto, arietta, vedi sono in manica lunga. Siamo a, cos'è? Domani è il 1° luglio, perché ci sono stati i temporali, ha rinfrescato fuori in maniera. E io volevo andare a Jesolo Lido, anche perché la prossima settimana vado a Jesolo Lido, no? Che è una città balneare molto famosa. E l'abitazione la lascio qui. Solo che ci vado in bici poi al lavoro, no? Volevo provare già stasera a vedere com'era. Poi lì si chiama Via Baffile, c'è un'isola pedonale molto lunga, mi pare che è la più lunga d'Italia, eh? Però non lo so, se non vorrei essere troppo casalingo, fossilizzarmi qua. Effettivamente un giretto, ci sono tutti i negozi, manca anche il cane. Beh, in questi giorni potevo anche stare qua, accidenti. Sì, perché c'era freschetto. Oggi è venerdì, domani è sabato, bene. Ti anticipo che sabato vengono anche gli amici zingari di Van Dog Nomads e in teoria anche la Valeria di Viking e adesso siamo soprannominati tutti quanti e perlomeno anche col nome del camper. E il mio sarebbe la vastità del cazzo che me ne frega, però era un po' troppo lungo e allora l'ho chiamato Yuri Mobile. Mi è piaciuto tanto perché avevo visto un video su YouTube di sto ragazzo che portava la ragazza su una collina, gli faceva tutta la storiella. Sai, quando mi parli alle tue amiche che si lasciano coi morosi e l'estetista qua e là, e lei era bendata, no? E doveva farle una sorpresa e lei gli fa sì dimmi, gli toglie la benda e gli dice ecco questa è la vastità del cazzo che me ne frega, vedi i palazzi enormi, bellissimo. E io ho detto quello è il mio camper. E invece dopo alla fine no, vabbè, troppo lungo, te lo chiamiamo Yuri Mobile. Come la 500, che era già il nome della mia vecchia 500, Yuri Mobile. Sì dai, mangiamo adesso. Cazzo ho da mangiare? Ma ho fame, io poi da mangiare. Dai, io andrei. Spengo il Scarface e via. Porto anche la GoPro, così quasi. Boh, facciamo così allora, niente stabilizzatore, niente microfono, vado in bici, ho attaccato il Rantastic, adesso vediamo quanti chilometri ci vogliono per andare da dove ho il camper alla nuova sede, diciamo, del lavoro da un'altra parte, quella a Jesolo. Allora, il Rantastic mi dà anche il tempo di percorrenza, quindi io adesso pedalo tranquillo, faccio tutta in pedalata tranquilla perché metti sono stanco, fa caldo, che cavolo ne so, preferisco star largo e vediamo anche quanto tempo ci mette. Cioè sono appena partito, sono già passati 1 minuto e 25 secondi. Buono. Oh, il tappeto rosso.
Ciao, ciao, ciao Granchetto, dove vai? Dove vai? Vai giù, bravo. Che figo, guarda che farà la Quanti. Ciao Granchetti. Buongiorno, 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 buongiorno. Che forti. Ciao. Wow. Bella seratina. Adesso per la spiaggia, per il... È vero, me l'ho dimenticato. Ah no, beh, ma questa è strada in più che ho fatto non c'entra niente col lavoro. Questa strada in più, il lavoro era lì, diciamo, in piazza Dragola, piazza del Carabiniere, quella lì con le torri grandi, hai visto all'inizio. E per arrivare sono andato volutamente lento e ci ho impiegato 20 minuti, ma sono andato veramente piano apposta, quindi 20 minuti e se sono in ritardo un quarto d'ora sono là tranquillo, ma anche 10. Siamo bellissimi ricordi anche qui. Cazzo, morosette ovunque avevo qua io. Dai, ci sono nato qua, dai. Però. Anche negli appartamenti qua sopra. Cazzo, che bella spedita che va la bici, gli ho gonfiato le gomme, dato lo svitolo alla catena. Vediamo qua se c'hanno l'acqua, giriamo anche qua. Permesso. Cazzo, devo sterilizzare ogni volta. Spero che oggi sia sabato. È sabato? Oh, vediamo. Sì, sabato, vai. Mattina al lavoro e dopo via.